la bandiera della musica e adesso vi faccio vedere come funziona perché viene sventolata al vento e fa le note do re mi fa so la si do e viva la musica grazie vi leggo la tex solo due passaggi con la mia voce un attimo un attimo grazie adesso leggo andiamo a farci un giro devo parlarti come no dimmi un po ti fa paura la vecchiaia no piuttosto mi preoccupo il pensiero di non arrivarci mettiamo che ce la fai mettiamo che ce la fai immaginati un'arancia quelle vacche rosetta mia oh ma quando sei bravo ho fatto una bella panorama adesso ti faccio una bella canzone rosetta rosetta mia rosa rosa rosina rosetta rosetta mia rosa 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 rosetta rosa rosetta rosa rosa Grazie.